Una splendida giocata di Onofrio Turitto condanna il Casarano alla sconfitta di misure in casa della capolista Bitonto. I rostazzurri pagano un primo tempo trascorso sotto la crescente pressione nero-verde, ma nel quale pesa l'errore sottoporta di Mincica quando il risultato era ancora in parità. Ma andiamo con ordine, l'ottavo Altumi neutralizza la conclusione al volo di Marsili, quindi sei minuti dopo Mincica, dopo aver percorso palla al piede oltre 20 metri, si ritrova tu per tu davanti a Figliola, ma la mira lascia desiderare e mette la sfera 10 centimetri dal palo. I ritmi di partita permangono alti, Patierno giganteggia su compagni e avversari e al diciassettesimo, superato Altumi in uscita, si vede negata la gioia del gol del Giacomarro, che legge bene l'azione e salva sulla linea. Per evitare di essere sorpreso dalle repentine triangolazioni e verticalizzazioni bitontine, le Serpi si compattano, ma così facendo si abbassano troppo verso Altumi. Il Bitonto allora comincia a calciare dalla media e lunga distanza, al ventitresimo Biason mette fuori calciando di prima intenzione, ma poi al trentesimo arriva il fendente di Turitto, sul quale viaggia la posta in palio della gara e che si infila tra palo e portiere. Nella ripresa il Bitonto sceglie la politica delle ripartenze, mentre il Caserano cambia atteggiamento. Al terzo Palmisano mette al centro per Foggia, la cui precaria coordinazione vanifica l'iniziativa dell'esterno. L'ingresso di balla al diciottesimo al posto di Mincica migliora la manovra offensiva e proprio lo stesso balla alla palla del pareggio al trentasesimo sul cross di Olcese, ma più che un tiro, Figliuola è sollecitato da un passaggio. Nel primo dei cinque minuti di recupero Versienti, ben appostato nel cuore dell'area di rigore, mette oltre la traversa. Ora gli uomini di De Candia non resta che ritrovare al più presto la strada della vittoria, già da domenica prossima contro il Gladiator.